E dunque un parco partenti davvero interessante. In corsia 3 la Casarin, argento ai giovanili nei 50 stile libero. Corsia 4 la campionessa e primatista italiana ragazze Giorgia Biondani. In corsia 5 l'argento ai giovanili dei 100 stile Giorgia Temponi. E in corsia 8 la presenza anche di Lisa Rigoni del Plenteam Veneto, che è stata bronzo ai giovanili nei 200 stile libero. Biondani che se ne va via con 27,33, un passaggio velocissimo in questa gara dove il primato è detenuto dalla beniamina di casa Giada Trentin in 56,91, stabilito nell'edizione 2010 del meeting di Halloween. Biondani che subisce il ritorno di Giorgia Temponi, che questa mattina ha stabilito anche un primato del meeting. Andiamo a vedere il crono: 56,86. Giorgia Biondani va a vincere questa prova davanti a Giorgia Temponi, un anno più giovane, 58,02. Il terzo posto per Leire Casarin, 59,01. Dovrebbe essere confermato e ufficiale questo risultato, quindi si tratta di vittoria e di nuovo primato del meeting Giorgia Biondani.